Sia lodato Gesù Cristo. Alcuni uomini portano su un letto un uomo che era paralizzato. Cioè il paralizzato non poteva arrivare da solo dove si trovava Gesù. L'importanza della preghiera di intercessione per i nostri parenti, i nostri amici, le persone che portiamo nel nostro cuore. Abbiamo il dovere di portarli a Gesù e anche il dovere di portare le persone in chiesa, al catechismo, alla confessione, ai sacramenti. Non puoi vivere nella stessa casa con una persona che non si confessa mai e non dire niente, non portarla mai da Gesù. E quando portano questa persona davanti a Gesù, e incontrano una difficoltà, c'era tanta gente. Allora scoperchiano il tetto e fanno scendere il paralizzato dove si trovava Gesù. Quando ci troviamo, incontriamo difficoltà nel portare il nostro caro da Gesù, dobbiamo sempre perseverare, cercare con tutti i mezzi possibili come far incontrare il nostro caro con Gesù. Non ci dobbiamo mai arrendere, diciamo no, ho provato, ho fatto questo, non ci sono riuscito, non mi ascolta, non fa questo. Non ti ascolta, forse non hai pregato per lui abbastanza. Non ti ascolta. Quante volte hai digiunato per lui? Quante volte hai offerto le tue sofferenze a Dio per questo tuo caro che non vuole andare a confessarsi, che non vuole andare in chiesa, che non vuole santificare il giorno del Signore? Che cosa hai fatto? E Gesù vede subito la fede delle persone che portavano il paralizzato, il paralitico. Gesù vede la loro fede, perché Gesù sapeva leggere i cuori, guardava l'atteggiamento tuo e capiva che cosa hai dentro. Come noi anche lo facciamo. Chi è cattivo si vede dal volto, chi dubita, chi non rispetta si vede dal volto, è semplice, basta essere attento. Chi è adirato si vede, cambia colore, chi è gioioso si vede, chi è doppio dentro si vede, anche se fa finta di sembrare buona, ma si vede subito. Gesù, questo era ancora più sviluppato in lui. Gesù vede la loro fede. Significa che la nostra fede è molto importante quando accompagniamo il nostro caro da Gesù per la sua conversione. È in funzione della loro fede che Gesù dice al paralitico, prima di guarirlo, che i tuoi peccati sono perdonati. Perché Gesù non lo guarisce subito? Si preoccupa di togliere prima di perdonare i peccati. Significa, fratelli e sorelle, che ci sono dei problemi che abbiamo o delle malattie che abbiamo dove c'è il collegamento con il peccato. Vi accorgerete che molti ammalati che Gesù guariva
non cominciava con il perdono perché non era necessario per una certa categoria di persone, come per esempio i ciechi che abbiamo letto le settimane scorse. Ma per questo paralitico Gesù comincia per perdonare, per poter ottenere la grazia. Questo ci insegna, fratelli e sorelle, che spesso, prima di chiedere la grazia, dobbiamo chiedere perdono a Dio per i nostri peccati. Mentre Gesù perdonava il paralitico, i farisei e gli scribi, sapete che i farisei e gli scribi generalmente, quasi tutti, ma non tutti, erano sempre contro tutto quello che faceva Gesù. Come oggi ci sono delle persone che sono sempre contro alcuni sacerdoti, tutto quello che fanno è sempre male, è sempre sbagliato, non è nuovo, è di routine. I farisei erano sempre contro, trovavano sempre da ridire anche le cose più sante, più belle che faceva Gesù. Per loro c'era la colpa, accusano Gesù di bestemmiare, perché non credono che Gesù è Dio, pensano che Gesù è un uomo, un profeta, che sta perdonando i peccati, mentre a perdonare i peccati spetta a Dio. Solo loro vogliono contraddire Gesù, mentre tutto il popolo ci crede facilmente. Per fare vedere ai scribi e farisei che Gesù è Dio, non soltanto ha perdonato, adesso ordina al paralitico: alzati e cammina. E costui si alza e cammina. Quando faremo delle cose buone, dovete sempre sapere, c'è sempre qualcuno che verrà a dire che non è fatto bene. Hai lavorato, hai pulito la chiesa bene, rovesciando i banchi tutto il sabato, ma c'è sempre qualcuno che può dire che non hai lavorato. Arriva, tocca così, a terra vede un po' di polvere. La chiesa non è stata pulita bene oggi. Don Desiré, la chiesa non è stata pulita. Certo, è normale. Ma tu l'hai fatto con cuore per Gesù, sii contento. Non dire no, non lo faccio più. Ho speso tutto il mio tempo che potevo rimanere con i miei nipoti a pulire la chiesa, adesso mi vengono a dire che la chiesa non è pulita. No. Oppure hai speso tante ore a fare la composizione qui all'altare della corona di avvento, oppure un altro lavoro all'altare, un altro arriva. Che fiori hai comprato, Marcello? Brutti! Allora, questo succede sempre, per una ragione o per un'altra. Ci dobbiamo meravigliare se non succede, deve succedere. Mi avete capito? Se non vuoi che succeda, rimani in casa tua, chiusa nel tuo letto, senza uscire, senza fare niente. Allora non sentirai niente. Non fare più niente, rimane nel tuo letto, non andare a lavorare, non fare questo, non fare assolutamente niente, non cucinare neanche, rimane sempre a letto. Allora non sentirai niente allora. Visto che dobbiamo lavorare, dobbiamo sempre fare, essere in movimento, ci sarà sempre qualcuno che potrà distruggere la tua opera. Però bisogna essere anche umile. Se ci sono degli errori nella cosa che hai fatto, bisogna correggere. Non metterti al posto di Gesù, che io sono come Gesù, mi sono comportato come Dio Padre, le cose che faccio non hanno nessun errore. No, non paragonarti a Dio né a Gesù. Le cose che facciamo sono sempre relative
sono sempre piene di piccoli errori che si possono anche correggere. Se l'osservazione è giusta, cambia. Non essere orgoglioso, perché all'orgoglioso non si dice niente. Ciò che ha fatto. Ciò che ha fatto lui e Dio Padre l'ha fatto. Ha ricevuto la rivelazione da Dio. Nessuno può criticare. No, noi siamo sempre criticati. Ci possono dare delle idee, delle proposte, delle cose che facciamo. Noi non siamo Gesù Cristo, noi non siamo Dio Padre. Però dobbiamo essere coraggiosi. Se la critica è ingiusta, se dietro la critica c'è la gelosia, c'è la cattiveria, dobbiamo anche accettare questo, offrire a Gesù, andare avanti. E Gesù ordina, il paralitico si alza. E Gesù dice, prendi il tuo lettuccio, torna a casa sua. E questo si alza, prende solo il lettuccio su cui era disteso e va a casa sua glorificando Dio. Impariamo a dire grazie, impariamo a glorificare Dio, a lodare Dio. Spesso non lodiamo Dio abbastanza, non glorifichiamo Dio per tante grazie che riceviamo da Lui. Signore, ti vogliamo lodare, ti vogliamo glorificare, vogliamo raccontare le tue meraviglie per tutte queste cose bellissime che compi nella nostra vita. E vogliamo che tu ne possa compiere ancora di più, soprattutto in questo tempo. Purifica il nostro cuore affinché possiamo accogliere bene il tuo Figlio Gesù che sta venendo. Che il nostro cuore sia un cuore di pace, di gioia, un cuore pieno di carità, di perdono, di misericordia, di comprensione, dove il nostro Signore Gesù verrà a nascere. Sia lodato Gesù Cristo.